Raga, il frigo è vuoto. Ma chi va in moto? Patticei azoto? Ho detto che il frigo è vuoto. La gallina va in moto. C'è stato il terremoto? Nel frigo non c'è nulla. Mi brucia lo zigo. Ah, non sei diventato figo! Raga, vado al ristorante. Mangia il sushi e poi un elefante.